Nell'ultima cena, Cristo si fa servo dei servi e s'appresta a lavare i piedi ai suoi fratelli, segno di divina umiltà. Poi si mette in preghiera per mostrare ai suoi discepoli l'ultimo eccesso del suo amore. Il pane si muta nel suo corpo, nel suo sangue il vino, ma ad un tratto, quasi sconvolto da tanta dolcezza, Giude, il traditore, s'allontana da quel banchetto. L'ora propizia è ormai giunta. Sì, maestro. Qui venne il giovanetto, sulle spalle portando di limbi d'acqua il vaso. Signore, a gran piacere ascrive il possessor di questo tetto la tua richiesta. È pronto, giungendo anche all'eccesso, t'offre la stanza, il cuore, tutto se stesso. Ebbene, in questo dì io voglio l'alta legge vetusta adempire miei diletti per compire tutti i detti di Mosè, dei profeti. Meco la Pasqua or voi qui celebrar dovete. Ai vostri padri antichi, fuor del crudele Egitto, della già sciolta servitù molesta, l'anno a memoria è questa. Alzatevi e dal fianco raccogliete la veste. Ognuno in fretta di quest'agno si cibi. Or sedetevi e segua la consueta cena. È già adempito quanto prescrisse a voi l'antico rito. Ora il nuovo s'adempia, è quel ch'ora d'oprio, con esempio fedele, senza dimora, pronti l'un l'altro, poi farete ancora. Recatemi quel vaso.
voglio seguire ancora quel gran prescritto costume dei vostri avi, che in questo di solenne ognun si lavi. Si cominci da te, Pietro. Deh, stendi in quell'acqua il tuo piede. Perché, maestro? Tu le mie piante. Poi me, no che non deggio. Che mai pensi? Che fai, dolce signore? Ah, che tremo da ghiaccio a tanto onore. Siedi, che il tempo poi ti farà noto il tutto. È vero, ma non lo permetto. Sai pur chi sono. Un vile, un rozzo pescatore. Vuoi di più, mio signor? Son peccatore. Ancor dunque, ritroso e detti miei, Ma pensa chi ti sei. non sia tua cura. Lascia il tutto compir. Maestro, ah come? Genuflessa d'un re. Non mi conosci, meglio guardami in volto. Al piede mio non voglio umile inumanato Iddio. Soffri, mio caro, e senti, se rifiuti quest'atto, io ben ravviso che non vuoi far parte meco in paradiso. Oimè, che dici? Or questo no. Son pronto a quant'ora tu vuoi. Comanda, imponi, che ubbidito sarai. Perdonami pure. Lo so che rai. Lava non solo il piede, ma capo e mano. Non sia mai che da te resti lontano. Giuda, Giuda, Maestro, alle tue piante questo lavacro sol non è bastante. Con lacrime d'amore, lavando il piede, vorrei lavarti il cuore. lavami pur quanto ti piace. Conosco ben quest'umiltà fallace. Ah, Giuda, amato Giuda, lascia pur che al tuo piede umili baci imprima. Infanti affanni, non credo a tue lusinghe. Oh, non mi inganni. Riconosci, amico, la ruina, l'errore, al tuo danno, al periglio. Apri una volta l'inaccorto ciglio. Io con ardente affetto ti accolgo al mio seno, ti stringo al petto. Come cerca sedurmi, a questi amplessi debol mi vorrai. No, che son forte, né mutarmi potrà l'istessa morte. Piangi al mio piede, col pianto altri sì, ma non Giuda, ingannar tu potrai. Nemico traditore presto m'avrai.
tenero amore, quale resistere potrà, barbaro core. La sorgiva dei pianti non posso trattenere dagli occhi miei. Tu che dei cieli sei il supremo fattore, come si umile lavi i piedi ad un vile. Ah, lo conosco, a tante prove e tante che purtroppo dell'uomo sei reso amante. Quella storia dolente di mia morte innocente che da me udiste, or ora compire si dovrà. O pechi o mura, ma si rende maggiore il mio tormento che un di voi sia l'autor del tradimento. Che discorsi sono questi? Sono io, maestro. Parli di me, signore. Tu il dicesti, Ah, forse Pietro è il traditore. e sol colui che a questo vaso pria stende la mano con voglia insana e ria. Oh, se noto mi fosse, i miei trasporti, chi potrebbe frenare? Tema l'indegno, il mio giusto furor, tutto il mio sdegno. Taci, Piero, e m'ascolta. Pria che il gallo, col canto 2 volte segne della notte il corso, vinto da vil timore, tu spergiuro sarai, tu mentitore. Spergiuro e mentitore. E come, oh Dio, caro maestro mio, teco fra più tormenti. Son pronto a lasciar la vita e il sangue, se pur dopo ne avrai. Io negarti, che dici? Ah, non sia mai. Corri dunque alla morte, ed io, con alma forte, resterò spettator dei tuoi dolori. Fa ch'io mora, Signore, pria che tu mori. Giacché morir deggio, voglio dell'amor mio mostrarvi l'ultimo eccesso. In cibo vi darò tutto me stesso. Mio genitore, tu sai quanto mi costa l'uomo, quando l'amai. Pria che venga il tuo regno, seco voglio restare. Questo mio corpo, dolce vita a lui sia, grato il ristoro. E nel grand atto il tuo potere adoro. Si muti in corpo il pane. Si muti in sangue il vino.
ravvivate la fede. Questo pegno d'amore ogni altro eccede. Ecco, nascosti in questo vino e pane, il sangue e il corpo mio. Pane e vino non sono, ma sono il Dio. Voi cibatevi intanto di questa carne mia. Sovran mistero, Oh, somme arcane cose. Oh, cieco orrore. Oh, non udite ancor prova d'amore. Bevete pur del vero sangue mio. che più direste Dio? Che possiamo più sperare? Che mai potresti di più darci, o Signore? Oh, d'infinito amore, stupendo amore. Oh, divina dolcezza! Calice per me, pien d'amarezza. No, così afflitti e mesti, io non vi lascio, ma resti nella futura età questo mistero. Io vi eleggo ministri del corpo e sangue mio. Col sdegno, Dio, l'anima mi trafigge, il sen m'accora. Io non posso soffrire, farò che muore. Mi è noto il tuo disegno, va nell'ira a sfogare l'odio e lo sdegno. Godete, sì, godete, o miei diletti. Già mi parto da voi e al Padre mio ritorno. Egli vuol la mia morte, ma questa a voi darà felice sorte.
Partisti. Or sì, che posso libero favellare. Paria che il cuore, il respiro, il vigore perdea tacendo a poco. Suole spesso un gran fuoco, estinguersi racchiuso. Rinvigorisce poi, se liberi può dar gli aliti suoi. Nazareno, giunse il tempo di far le mie vendette. M'offendesti abbastanza. Speme più non ti resta di sfuggir l'ira mia. Sono i presagi tuoi, tutta follia. Pensa che son nemico, che il mio oppressor tu sei, che degli oltraggi miei tu rimorso non hai. Traditor mi chiamasti e tal m'avrai. Ma dove? Oh Giuda, ferma, placa l'odio che fai. Al tuo Signore sarai perfido traditore. La costanza, la fede, il grado, il merito, la pietà, la clemenza, il rispetto, il dovere. E sarai fiero. Ah no, muta pensiero. Qual sospetto a vacillarmi forse? Ah no, non voglio i rimorsi ascoltare. In questa notte sarò sol per suo danno e per mio onore, furia, mostro, nemico e traditore. Siamo con Antonio Drogo. Salve a tutti. Ha interpretato Cristo. Allora, Antonio, ti voglio chiedere, come ti sei sentito quando sei stato scelto per il ruolo di Cristo? Beh, mi sono sentito un po' così, ho riflettuto parecchio perché all'inizio non mi sentivo all'altezza di poter impersonare, insomma, un personaggio così importante, così con un'analisi interiore molto, molto forte. Però la contentezza era tanta perché noi, facenti parte, diciamo, di dell'associazione, quindi della festa, aspiriamo a fare personaggi così importanti, però sarebbe stato un ruolo difficile, un ruolo
che si attira tutti gli occhi addosso, quindi lì era veramente carico di responsabilità, però ero veramente contento. Qual è stata la sfida più difficile nell'interpretare Gesù? Beh, la sfida più difficile è intanto riuscire ad arrivare alle persone. Il messaggio insomma, che manda Gesù è un messaggio carico di tanti valori, quindi impersonarlo non è qualcosa che si può fare con leggerezza. È qualcosa che va insomma, sentito, che va studiato per bene e bisogna calarsi in quello che avrebbe potuto sentire Gesù, quello che avrebbe potuto vivere come uomo e trasmetterlo quindi agli altri. È stato veramente difficile, però credo di essere arrivato insomma, al pubblico. Penso di sì. Nel dettaglio, è stato difficile prepararsi per le cadute nella Via Crucis? Beh, vi posso raccontare anche un aneddoto. Ricordo che siamo andati in campagna a fare delle prove. Per me è stato difficile perché io non sono abbastanza elastico nei vari movimenti, quindi bisognava prepararsi bene, cadere insomma, a terra per bene, ma poi tutti questi schemi mentali poi saltano tutti, perché lì poi subentra anche un tasso di adrenalina così forte insomma, che ti fa fare cose che magari tu non hai diciamo, pianificato prima. E questa è la parte più bella insomma, di impersonare Gesù. Con quali sentimenti ti sei confrontato nel rappresentare Cristo per le strade di Delia? Beh, i sentimenti erano dei sentimenti veramente molto ma molto forti. Molto forti perché per chi lo vive come cristiano, come me, era qualcosa che insomma era una sorta di peso che si sentiva e quindi era anche un messaggio forte che bisognava dare alla comunità che ti guarda, insomma, che ti osserva e quindi credo che ci voglia una vera e propria preparazione cristiana per poterlo fare. La tua fede si è rafforzata? Tantissimo, tantissimo. Devo dire che prima io ad esempio ricordo un piccolo passaggio della cena, quando Gesù insomma spezza il pane e quindi ci sono alcune paroline che poi anche il prete durante la messa insomma ripete. Io quando vado a messa ripeto di nuovo quelle parole. Ci sono quelle parole che non le potrò dimenticare mai e quindi per questo mi sono avvicinato tantissimo alla Chiesa, al messaggio cristiano e quindi credo che mi abbia veramente toccato, che mi abbia firmato, che mi abbia avvicinato molto di più. Raccontaci un aneddoto che ti sia rimasto impresso nella tua interpretazione. Beh, io un particolare di un anno, perché l'ho fatto per 2 anni, un anno ricordo che durante l'orto, quando Gesù cerca di allontanare questo calice della morte, quindi imminente, e quindi lì mi sono emozionato tantissimo e mi ricordo che mi tremavano le mani, cioè avevo un formicolio nelle mani terribile e forse credo che lì io ho raggiunto il livello più alto di interpretazione. Bene, le domande sono finite. Ti ringraziamo infinitamente per esserci. Grazie a voi per l'intervista, insomma, per avermi fatto ricordare con tanto piacere queste esperienze che poi condivido anche con gli altri soci dell'associazione. Grazie veramente tanto.
Soldati, amici, e che temete? Uno solo mal s'oppone a tentarmi. I suoi magici carmi, le basse note e le bestemmie orrende inutili saranno. Anzi, sopra di lui tutti cadranno. Ei sarà vostra preda. Io lo prometto e tanto adempirò. Già liete in volto, la vittoria vi leggo. Oggi, il rubelle, se ci assiste la sorte, cinto al fin si vedrà da più ritorte. Ma fermate. Potrebbe in questa oscura notte deludervi e fuggire. Le sue sembianze porta nel viso ancora Giovanni suo cugino. Chi mi avvicino ed imprimerò di pace un finto bacio. Ehi Gesù, questi legate voi che forza più non hanno i detti suoi. Tanto adoprar vedrai. Seguitemi. Che fo? Giuda, dove vai? Ah, che un gelido orrore il pie m'arresta. Ah, troppo la mia colpa conosco. Esser de Dio, traditore al mio maestro, al vero Dio. Parmi che già vacilla. Di che temi? Rispondi. In me timore. Seguimi pure. Ma par rossore, ma prima ed intorno. Ah, ben comprendo al fine che l'autore sarò di miei ruini. E torna a dubitare. Animo Giuda, che più indugi, si anteca. Alle tue voglie questa squadra è soggetta. Non dubitar, al monde i passi affretta. Sì, venite. Ma no, fermate. Amici, un grave moto al cuore io sento di pietà. Come potrei l'amicizia tradire? Che fallo il mio! Rendervi il mio signore! Noldeggio, addio! Non fuggirai! Malcauto! Pensa alla fe giurata. Le promesse rammenta. Al tuo dover rifletti. Contraddirti nei detti è troppa debolezza. Questa incostanza tua è colpa e non virtù. Pensa, o Giuda, che tutto per la patria oggi conviene. Non risolvi? Che fai? O vieni al monte, o in vece sua cadrai. Mora Gesù! Venite, sono risoluto già. Ma no, sentite, il mio peccato poi m'offesa a segno che ne sento la pena ancora nel petto. Troppo stolto sarei se posso rivendicarmi e la vendetta obliassi così. Mora il maestro, sconsigliato, che fai? Giuda, ove corri? Tempra lo sdegno. No, sdegnarmi devo. Mora! Ma come? Mi rimorso ad un offeso cor l'ira dilegua. Gratadir lo risolvo, ognuno mi segua. Seguiamo i passi suoi. È nostro il Nazareno. Felici noi.
Senza alcun appoggio e conforto da parte dei suoi discepoli, Cristo piange lacrime di sangue e al Padre suo chiede la liberazione da questo calice amaro, ma s'abbandona totalmente alla volontà del Padre. Il tuo volere e non il mio s'adempia. Egli è pronto. Giunge allora Giuda, seguito da alcuni soldati, e con simulato bacio sigilla il suo tradimento. Numo eterno, la morte è già vicina al figlio tuo. Costante oggi l'attendo. Il sangue, tutto voglio versar se tu lo vuoi. Ma i discepoli ancora stanno in preda al sonno. Amici, un'ora non potete vegliare. È già vicino l'ingrato traditore. Vegliate, e meco preghi al genitor drizzate. La mia cadente età sembra a riposo, chiama le sterghe membra. Ma oddio, non posso i lumi aprir, ma questo è sonno assai molesto. Maestro, alla tua voce vorrei destarmi orora, ma oddio, non posso ancora. Ai dolci cenni tuoi, Signor, eccomi intento. Ma che, sopir mi sensi, orror mi senti. Padre, l'acerba morte fa che inutil non sia. Ma il sangue mio rechi vita al mortale. Ah, troppo peggio che il morir del tuo figlio. Molti ancora e di maggior periglio. Ah, sì fiero dolore, io resister non posso. Eterno è Dio, ristoro i miei martiri. Tu che il mio affanno miri, pensa quanto è crudele questa agonia. Padre, pietà, ristoro, tra tante angosce, io vengo meno e moro. Umanato, Signor, perché sei mesto? Non affliggerti tanto, frena dagli occhi il pianto. Il Padre vuole che paziente orbeva questo calice amaro. Tu, sostegno e riparo dell'uomo, esser volesti, ed uom anche ti festi. Or tu, costante, soffri la pena atroce, che ti scegliesti dall'acerba croce. A riscatto d'Adamo
altro sangue non giova, è solo il tuo. Corri, che temi ormai, vittima e sacerdote esser dovrai. Come è possibile, figlio, questa morte soffrire, crudele ed empia? Ma è il tuo volere e non il mio s'adempia. All'incontro, fratelli. Oggi vedrò se in voi regna zelo ed amore. Se fidi siete, scandalo non vi dia quando vedrete. Al mio fianco ti voglio. È pronto il petto, il cuore, il braccio. Ed io sono qual sempre fui. Le mie prove farò sugli occhi tuoi. Quel suono, quel rumor sode d'intorno. Tremo, che avvenne mai? Che fiero giorno! Maestro, il ciel ti salvi. A che venisti, amico? Il tuo stupore io condanno, Signore. Mi indussi amore. Un simulato bacio. Oggi il figlio dell'uomo, Empio Giuda tradisci. Ed al tuo cuore, l'atto indegno, non porta alto spavento. Oh, falso amico. Oh, bacio. Oh, tradimento. Ma voi, dite, chi mai con tant'armi cercate? Il Nazareno. Il Nazaren son io. Alzatevi dal suolo. Chi voi cercate? Il Nazaren Gesù. Quello son io. Fate di me quanto il furor vi detta. Ma i discepoli miei, voi che in pace lasciate. Alla vendetta. Soccorrete o soldati. Il mago indegno provi tutto il potere del vostro sdegno. Che sarà noi dolenti? Lasciatevi partire, spietate genti! Indietro! Vedi! Ambio Villano! Per il piede! Tu resisti! Cieli! Stelle! Piero, Piero! Che fai? Trattieni il ferro! Non impedirlo al volere del padre! Ardire a queste squadre! Da me, da quello ancora oggi è concesso.
Avrei pronte del cielo tutte le schiere, ma queste non cerch'io. Morir io voglio, e il vuole il Padre mio. Maestro, hai troppo bello il cuore. Se così vuoi, ci lascio il ferro e seguo i genitori. Quel soldato a me venga. Oh, quando il tuo dolore m'affligge e spiace. Ecco sano l'orecchio, or vanne in pace. Strana magia! Fallace incantatore! Corri a morire! T'uccida il seduttore!
Simon Pietro è accusato d'essere seguace del Nazareno. Egli, per paura, nega per ben 3 volte d'averlo conosciuto e seguito. Fatale sarà l'istante in cui si renderà conto del terribile errore commesso. Son confusa, Nitor. Un Galileo, un povero plebeo, un vile, un menzognero. Vuol di Messia la sorte. Se il giudice fossi io, gli darei la E morte. morirà, non dubitare. Vedrai del superbo l'ardire, punito errore, col barbaro martire. Qual sacrilega voce ode intorno sonarmi. Ah, troppo atroce mi scende al cuore. Del mio buon maestro favellano costoro. Amici, in vecchia età purtroppo il freddo or si rende molesto. Ah, permettete che mi riscaldo un poco. Il poveretto come trema. T'accosta. Egli mi sembra del Nazaren seguace. Oh, sventurato! Il tuo maestro, il crudo, mago e vile, non sai che ha preso già? Donna gentile, che vuoi dirmi così? Rammendi invano di quell'on le sventure. So che affligger dovranno i suoi perigli, un cor che l'ama e segue. Parli forse di me? Di te ragiono. Che inciampo è questo? In qual cimento io sono? Io ti vidi nell'orto, e quel tu sei che è l'orecchio. Oimè, che dir vorrai? T'inganni, alto guerriero. No, non ti infligger più. Narraci il vero. Non sei tu Galileo? Sbagli, sorella. No, non è di Galileo la mia favella. Lasciatemi partire. T'arresta. Oddio, quel che cercate voi, quel non sono io. Ma non conosci almeno? No, vi ingannate. Misero, so scoperto. Il ciel che è giusto, fulmini sopra me se lo conosco. Non arrestarmi più. Ferma! Ove vai? Tu che fosti seguace in Palestina di questo Galileo, che dir potrai? Non è di morte reo, un impostor fallace. Al regno nostro, ognor torbido e fiero, deve certo morir. Povero Piero, mentirmi è forza. Amici, per Dio vero, vi giuro, tu rispondi per me, Signor che tutto vedi e sai. Non conosco quest'uomo, né il vidi mai. Oh voce, oh pena. Ah, mi ricorda appieno, ingratissimo Piero. Eccoti giunto all'eccesso dei falli. Ecco avverato il divin presagio. Ah, ti volessi di te stesso fidar, ma già periste esponendoti al rischio. Oh, tu l'atroce, oh periglio, oh presagio, oh notte, oh voce. Non mi inganna il pensiero. È seguace di Cristo. È menzognero.
il signor Orazio Strazzeri, che ha interpretato Caifas. Quanto lavoro hai fatto per sviluppare il ruolo? E allora, io mi presento come il più anziano della festa della Settimana Santa, il che vuol dire che per 65 anni, faccio quest'anno, sono stato nella festa della Settimana Santa. Ho incominciato, sempre con le parti che riguardavano la difesa del Cristo, per cui ho fatto Nicodemo, ho fatto Giuseppe, ho fatto Simon Lebroso con tutti i miei due figliuoli che da bambini facevano il celidio, e alla fine, poi nella maturità, ho fatto il Caifas avendo come compagno di recita il compianto Angelo Laurugero. Continuando, c'è qualche tratto che ti è stato difficile da interpretare di Caifas? Non proprio, perché il personaggio, riflette molto una situazione standardizzata nei riguardi della sua calunnia, nei riguardi del Cristo, per cui non ci sono momenti differenti da questa posizione. Come ti sei sentito interpretandolo a Delia, dal vivo, sul palco e anche per le strade, al Calvario? Dirti la verità, già ero abbastanza abituato, Nei primi anni c'era sempre quel patema d'animo per uscire fuori, ma poi c'è stata una certa abitudine, e tra l'altro, siccome è una festa popolare, una festa di strada, per diverse volte, vi ricordo ancora una volta che da 65 anni che sono dentro la festa di questa Settimana Santa, per cui ci sono stati anni addirittura che è piovuto, anni che non si è potuta fare, anni che abbiamo avuto problemi di diversa natura, anche di natura di luce o di altre cose di natura tecnica. Ho recitato per 22 volte dal vivo, senza microfono e senza niente, perché si erano rotti. Ti sei confrontato con qualche sentimento durante la tua interpretazione? Ma niente, era un'interpretazione per cui la parte del Caifas è contro il Cristo, per cui non c'è niente da poter cambiare, Questo ruolo ha aiutato la tua fede? Ma io sono prettamente cattolico, certo è una festa che riguarda tutto il Vangelo. Noi in queste recite non facciamo altro che portare sul palco e sulla recitazione tutto il Vangelo di Cristo. Bene, la ringrazio, abbiamo concluso. Buon lavoro anche a voi e speriamo bene in questa Settimana Santa. Grazie. Cristo è condotto innanzi ai sacerdoti del Tempio, che lo interrogano, e nelle sue parole
altro non vedono che superba bestemmia. In seguito Giuda, avendo di già terminato il vile compito, va a riscuotere il premio a lui promesso. Nel Sinedrio, i rabbini avversari di Cristo tornano a discutere sulle strategie da adottare per mettere a morte il Nazareno. Ma improvvisamente irrompe Giuda, che dopo aver chiesto invano di riavere indietro il tradito maestro, il suo Signore, fugge via, meditando progetti di morte. Che più deggio sperar? La maggior parte della notte è già trascorsa e fra catene qui l'infame non vedo. Ah, troppo Dio del suo poter si fida. Forse la nostra guida si pentì, le promesse adempir non volle, o forse il mago, con suoi carmi possenti, fra sotterranei chiostri, qual solitaria fiera si nascose, ingannò la nostra schiera. Deponi, augusto padre, un sì molesto, importuno timor. Oggi vedrai il nemico del tempio trascinato al tuo piede. 1000 guerrieri con la turba volgar lieti partirono. Ai timidi l'argento, ai valorosi gradi di giusto onor io promettei. Signor, presago il core, qui vedrò prigioniero il seduttore. Ma delle squadre il duce, oimè, ritorna pallido, solo e mesto. Che fiero annunzio è questo? Ah, mi ingannai, signor, è preso già lo scellerato. Qui venga il traditor, ma è fortunato. Credimi, gran pastore, assai mi costa stringer tra lacci il reo, e vanta la magia per suo trofeo. Vieni, caro, al mio petto. Del mio sincero affetto ricevi il primo pegno, e quindi spetta al tuo fedele oprar premio condegno. Grato a Cesare sei, diletto al regno. Dimmi tu, vil plebeo, dove lo stuol fuggì dai tuoi seguaci, i tuoi dommi fallaci, quali sono? Qual è la tua dottrina che vantasti divina? Rispondi ai detti miei, ma pensa pria qual sono e qual tu sei. In pubblico parlai, al popolo ne chiedi e lo saprai. Stolto! Così rispondi al sovran pastore. Ai piedi di questo sacro e temuto soglio, con tale ardir favelli e tanto orgoglio, oprasti ben. O anima indegna, ancor d'esser libero credi, e sopra il volgo ostentar tua possanza, sol qui la morte avrai, questa t'avanza.
Se mal parlai di questo male, amico, il testimon dimostra. Ma se sono i miei detti giusti, col sempre furio a tutti noti, perché, amico? Perché tu mi percuoti? Ucciderti vorrei. Ma qual dolore! Io mi sento morire. Soccorso, Dio! Arido e senza moto il braccio mio. Che incanto, che magia! Ancora in faccia mia non t'arresta il timor. Di pianto invece opri accessi novelli. Ah, traditore! Fiero oggetto sarai del mio rigore. Dimmi, confessa pur, io te ne priego, per quel nome che noi regge e mantiene. Sei tu, figlio di Dio. Tu lo dici. So ben che in gloria assiso, trionfante verrò dal paradiso. Oimè, bestemmiò l'indegno. Tutto m'avvan bel cor dire disdegno, Nisek! Sopra quel foglio scrivi quanto egli disse d'essere il gran figlio di Dio. Superba bestemmia. Oh, note infame. Il gran figlio di Dio. Oh, colpa indegna. Insegno lo sdegno mio, più reprimer non posso. A tanto giunge la tua malvagità. Come ti fai, crudo mostro morrai. L'ira per poco raffrena ancora. Seconderò tue voglie. Fra più ceppi legate il seduttore. Io lo consegno a voi. Esecutor sarò dei cenni tuoi. Vanne, parti da qui. Fuggi, invola. Ma qual fin mi farà tua morte sola? Sgombra core inumano. No, non potrai scampare da questa mano. Pastore, Giuda sono io, colui che in braccio ordiede il Nazareno alle tue squadre. Quanto promisi a te, quanto giurai, ho già tutto adempito. Se tu conosci poi che ad altro son bastante, imponi, eseguirò. Fido e costante, al tuo cenno sarò. Se la mia vita, se il mio sangue vorrai, è tuo, Signor. So che ti devo assai. Alma costante e fida non sa mentir. Oggi la patria e noi purtroppo ti dobbiamo. Senza rossore del nostro alto potere, a tuo piacer disponi pure. Felice ognor godrai di tua vita i momenti, potranno sorte cambiare i tradimenti. Ma dimmi, in tuo sollievo,
sol per compiacerti. Che far dobbi a noi? Certi a me sono, sperando nel tuo cuore tutti i favori. Sai bene che il mio decoro io posi in abbandono, solo per guadagnar quel prezzo. Oh Dio, oh prezzo infame, oh tradimento rio. Che t'affligge? A che piangi? Io non saprei. Si presenta l'idea, il tradito maestro, i benefici suoi. Basta, già vedi a qual misero passo mi ridusse la sorte, che mi fora sollievo oggi la morte. Meschino, povero, afflitto, i giorni e l'ore passo senza ristoro e senza pace. E quel vedermi poi mostrato a dito per falso amico e traditor crudele, oh, qual mi rende al cuore insoffribil tormento. Oh, vergogna, non più, dammi l'argento. Lascia il rossore. Lisandro, al fido Giuda 30 argenti consegna. È pronto il prezzo. Spiegati. Vuoi di più? Mi basta, addio. Sempre pronti, ciao. Lo so, Ma senti, lasciatemi partire, non più tormenti. Quel cangiarti di volta. A voi non spetta esaminare l'interno. Io provo nel mio petto un crudo inferno. Seguitemi, rabbini. A Ponzio Aurora i vostri voti e le sue accuse io porto, sì che stinto il vedremo, pria che giunga all'occaso il nuovo giorno. Il ciel ci assisterà col suo favore. Morrà Gesù con duola atroce, muore il perfido mago E muore in croce! Soccorrimi, pastore! Pietà, rabbini! Insoffribil dolore mi squarcia il seno e mi divide il cuore. Che novità sia questa? Io non provai finora pena più infesta. Il tuo confuso dir già mi confonde, spiegaci l'arcano. Io son traditore. Mi è noto. Ingrato troppo al maestro mio. Che dir vorrai? A torto lo vendei. Taci spergiuro! Crudelmente peccai. L'error non curo. Peccai tradendo un sangue giusto. Un Dio. Ebbene, a me che importa? Il fallo mio io deggio palesare. Giuda, alla fine, con le discolpe tue, che far pretendi? Voglio che il Nazareno salvo mi renda. Vanne lungi da noi! Parti, indegno! Proverai se non taci il nostro sdegno. Non temo le minacce. Io salvo voglio il tradito maestro, il mio signore. E parli ancora. Pa che ti svello il cuore. Lisandro, ferma. Iniquo, parti. Al vento. Spargi le tue querele. Oh, rio tormento. Dormelo non volete. In vallo speri. Ebbene, crudeli, ingrati. Invan io piango e mi dispero invano. Mia enorme colpa invano a voi confesso. I vostri sdegni saziate nel suo sangue.
un giusto, un santo, un Dio sopprimo. Il fallo mio vi serva d'empio pretesto alle calunnie. Ecco, intanto non resti la cagion dei miei mali. Sì, vilissimo argento, io ti calpesto, per te mi danno. Un Dio tradì per te. Caifas, Rabbini, il vostro argento io già vi rendo. Ecco, lo spargo sul suol del tempio stesso, dinanzi al trono dell'eterna giustizia. Or di vendetta lo sprone sia, se fu l'iniquo frutto, l'esche infame se fu di un tradimento, e per colpa sì nera non pera un Giuda sol, ma tutto pera. Iniquo, a tanto ardisci! Per la tua vita io vo troncarlo sta. Cadrai! No! Non ti curar di quell'infame. Quell'argento prendete. Il suo valore serve a comprar la tomba agli infelici pellegrini. A Ponzio Meco venite ora, che il vostro zelo avrà premio condegno un dì dal cielo. Morrà Gesù con duola atroce, mora il perfido mago E mora in croce!